Ciao ragazzi, in questo tutorial impariamo ad inserire e gestire al meglio i grafici azionari, analizzando alcune situazioni in cui tali tipi di grafico sono i più adatti a rappresentare i dati a nostra disposizione. Anche se i grafici azionari sono stati progettati per mostrare le fluttuazioni nei prezzi azionari, essi possono essere utilizzati anche per mostrare le fluttuazioni di dati di altro tipo, come ad esempio le piogge o le temperature mensili registrate in una determinata località. Vi ricordo che, per quanto riguarda la descrizione dettagliata delle opzioni e delle tecniche relative alla gestione di un grafico, ho pubblicato un tutorial, il numero 24 di questa playlist, di cui vi riporto il link in descrizione. Iniziamo! In Excel esistono quattro tipologie di grafico azionario che permettono di analizzare i valori delle azioni all'apertura e alla chiusura della seduta di borsa, evidenziando anche il valore massimo ed il valore minimo ed eventualmente anche il volume degli scambi, che può essere letto su un secondo asse. Molto importante in fase di progettazione è la disposizione dei dati nel foglio di lavoro. Disponendo di tre serie di dati nel seguente ordine: quotazione massima, quotazione minima e quotazione di chiusura, si può realizzare il grafico azionario più semplice. Per inserirlo si procede come al solito. Si selezionano i dati, comprese le intestazioni di colonna, si clicca sul tab Inserisci e poi qui nel gruppo Grafici si clicca sul pulsante Inserisci grafico a cascata, imbuto, azionario, superficie o radar. Fra i grafici a nostra disposizione ci sono quattro tipi di grafico azionario. Inseriamo il primo. Come si può notare, il grafico proposto è esteticamente diverso dal mio, ma con alcuni ritocchi possiamo intervenire su di esso e migliorarlo. Innanzitutto inseriamo la tabella dati. Successivamente possiamo modificarne l'estetica cliccando due volte sulla parte che ci interessa. Clicchiamo ad esempio due volte sulla serie chiusura, che è rappresentata graficamente da questo trattino grigio orizzontale. Selezionando nella wizard che ci è comparsa l'icona col secchiello, possiamo modificare l'indicatore, ad esempio scegliendo un'altra forma. Nel mio caso ho selezionato la forma arrotondata e ho aumentato le dimensioni, per poi selezionare uno riempimento di colore rosso. Successivamente ho deciso di unire gli indicatori della chiusura, cioè quelli rossi, con una linea sfumata. In seguito ho inserito il titolo e ho modificato la dimensione del carattere, ottenendo una rappresentazione grafica più soddisfacente. In un grafico di questo tipo, in corrispondenza di ogni giorno, è presente un segmento verticale. Il punto più basso del segmento rappresenta la quotazione minima, il punto più alto la quotazione massima e il punto rosso la chiusura. Nel caso vi potesse interessare, è anche possibile unire i punti di minimo oppure i punti di massimo con una linea. È sufficiente selezionare l'estremo più basso del segmento quando compare lo screen tip Min, cliccare due volte su di esso per far comparire la wizard qui a destra, selezionare di nuovo il minimo ed impostare una linea continua oppure sfumata, per poi impostare la sua formattazione. Analizziamo ora un secondo tipo di grafico azionario. Disponendo quattro serie di dati nel seguente ordine: quotazione d'apertura, quotazione massima, quotazione minima e quotazione di chiusura, possiamo inserire con la solita tecnica un altro tipo di grafico azionario. Clicchiamo dunque sul pulsante già visto in precedenza e selezioniamo il secondo tipo. Di default, Excel rappresenta con rettangoli bianchi le quotazioni dei giorni in cui c'è stato un guadagno e con rettangoli di colore nero le quotazioni dei giorni in cui c'è stata una perdita. Infatti, come possiamo notare, il punto più basso di ogni piccolo grafico azionario rappresenta il minimo, il punto più alto rappresenta il massimo, la base inferiore del rettangolo rappresenta la serie chiusura e la base superiore la serie apertura in caso di perdita,
mentre in caso di guadagno le cose si invertono, cioè la base superiore rappresenta la serie chiusura e la base inferiore la serie apertura. Per modificare i colori delle scatole di un grafico di questo tipo è sufficiente far doppio clic su una scatola bianca e modificare il colore di riempimento, ad esempio verde, poiché si tratta di un guadagno, e successivamente selezionare una scatola nera sempre con un doppio clic e modificare il colore in rosso. In questo modo tutte le scatole nere diventeranno dello stesso colore, nel nostro caso rosso, e tutte le scatole bianche diventeranno verdi. Analizziamo ora un altro tipo di grafico. Disponendo 4 serie di dati nel seguente ordine: volume degli scambi, quotazione massima, quotazione minima e quotazione di chiusura, si può realizzare un terzo tipo di grafico azionario, che possiamo osservare qui a destra. Il grafico che Excel ci propone inizialmente è leggermente diverso e si ottiene nel solito modo. Selezioniamo il terzo tipo di grafico azionario. Come si può notare osservando i due grafici, io ho inserito la tabella dati ed ho poi formattato in azzurro l'asse principale, cioè quello del volume, e le linee della griglia principale, mentre ho formattato in arancione le scritte dell'asse secondario e la griglia dell'asse secondario. Vi faccio notare che in un grafico di questo tipo l'altezza delle colonnine rappresenta il volume, mentre questi segmenti verticali sono identici a quelli del primo grafico azionario, cioè il punto più basso rappresenta la serie minimo, il punto più alto la serie massimo e il trattino rosso la serie chiusura. Vi faccio notare inoltre che in tutti i tipi di grafico azionario disporre i dati nell'ordine consigliato è vantaggioso, ma non è obbligatorio, poiché cliccando sul grafico ed in seguito sul pulsante Seleziona dati, le serie possono essere impostate anche in un secondo momento. Analizziamo ora l'ultimo tipo di grafico azionario. Disponendo 5 serie di dati nel seguente ordine: volume degli scambi, quotazione d'apertura, quotazione massima, minima e di chiusura, si può realizzare un quarto tipo di grafico azionario. Selezionando i dati, cliccando sul tab Inserisci e poi sul pulsante dei grafici già visto in precedenza, si può selezionare l'ultimo tipo di grafico azionario. Come si può notare, questo grafico è molto simile a quello formattato da me. Io ho solo colorato, come già fatto nel grafico precedente, l'asse principale con la griglia principale in azzurro, in modo che il colore corrispondesse a quello delle colonnine del volume, e l'asse secondario con la griglia principale dell'asse secondario in arancione, in modo da non confondere le linee delle due griglie. Anche in questo grafico, come nel grafico azionario di secondo tipo, le scatole bianche sono presenti nei giorni in cui si è avuto un guadagno, mentre le scatole nere sono presenti nei giorni in cui si è avuto una perdita. Sinora, negli esempi che vi ho proposto, abbiamo analizzato situazioni che si sviluppano nel tempo. Nell'ultimo esempio che vi propongo, voglio analizzare l'andamento di più titoli nella stessa giornata. Come si può notare, il grafico utilizzato è quello del primo tipo, in cui abbiamo a disposizione le quotazioni massima, minima e di chiusura. L'unica differenza è che non stiamo analizzando l'andamento di un titolo durante i giorni della settimana, ma stiamo analizzando ben 7 titoli differenti. Vi faccio notare che in un grafico di questo tipo non ha senso congiungere i punti che rappresentano la chiusura, poiché non si tratta dell'andamento di un titolo nel tempo, ma l'analisi viene solamente fatta su 7 titoli differenti che possiamo solo confrontare, sia per quanto riguarda il valore di chiusura che per quanto riguarda la variazione giornaliera data dalla lunghezza del segmento verticale. Con questo abbiamo concluso. Io vi ringrazio per aver seguito il video fino alla fine, vi invito a lasciare un like se vi è piaciuto, a commentare e naturalmente a farmi domande se qualcosa non è chiaro e, se non l'avete già fatto, a considerare l'opportunità di iscrivervi al canale, in modo da rimanere sempre aggiornati sulle mie nuove pubblicazioni.
Nel prossimo tutorial vedremo come si utilizzano le mappe di Excel. Vi aspetto. Ciao!